orecchio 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 turno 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 contanti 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 povero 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 asciutto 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 trigione trigione interruttore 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 bere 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 prendere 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 uso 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 orecchio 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 turno contanti contanti povero povero asciutto asciutto trigione trigione interruttore bere prendere uso uso riempire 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 ottenere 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 fermare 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 capo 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 rovetto per il Pompiere Danza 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 Catturare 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 Trasportare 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 Riempire Dopo Ottenere Fermare Capo Pompiere Pompiere Danza Danza Catturare Catturare Trasportare Trasportare Piede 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 Cravatta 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 Giocare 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 Sedia Maiale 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 Rana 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 Posta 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 Aspettare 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 Riso. Lavaggio. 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 Cravatta. Cravatta. Giocare. Giocare. Sedia. Sedia. Maiale. Maiale. Rana. Rana. Posta. Posta. Guarda. Guarda. Aspettare. Aspettare. Riso. Riso. Lavaggio. Lavaggio. Contare. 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 Buco. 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 Studia. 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 Squillare. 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 Dormire. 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 Sorriso. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Pollo. Pollo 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 Insieme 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 Lento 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 Contare Contare Buco Buco Studia Studia Squillare Squillare Dormire Dormire Ancora Ancora Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pollo Pollo Insieme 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 Lento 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 Basso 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 Pisello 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 Osso Pisello Osso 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 Leggere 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 Nel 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 Porta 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 Ventoso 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 Assente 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 Malato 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 Pranzo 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 Basso Basso Pisello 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 Osso Osso Leggere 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 Nel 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 Porta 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 Ventoso Ventoso Assente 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 Malato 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 Pranzo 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 Aquila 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 prima pane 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 seguire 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 bisogno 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 selvaggio selvaggio animale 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 caramella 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 autunno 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 mano aquila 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 prima prima pane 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 seguire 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 selvaggio selvaggio animale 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 caramella e per sistectare caramella caramella programma serratura serratura tritare tritare nonna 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 lode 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 mokka bocca d di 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 viso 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 indossare programma programma serratura serratura tritare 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 nonna nonna lode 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 pulito pulito lode il mi sono Viso Indossare Indossare Dispessore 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 Giacca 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 Gesso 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 Menzogna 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 Arretrato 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 Aspro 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 Calcio Calcio Magro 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 Sangue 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 Nonno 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 Dispessore Dispessore Giacca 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 Gesso Gesso E' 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 Aspro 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 Calcio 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 Magro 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 Sangue Sangue Nonno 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 Uccidere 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 Attraverso Morire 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 Imparare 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 Scusa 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 Raccontare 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 Umano Umano Pazzo Pazzo Coniglio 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 Dado Dado Uccidere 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 Attraverso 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 Morire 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 Raccontare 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 Dado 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 Arrivo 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 Vittoria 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 Vivo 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 torre adesso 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 cantare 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 amaro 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione cucinare cucinare arrivo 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 sposare vittoria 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 torre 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 prima colazione prima colazione moneta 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 genitori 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 giovane giovane giù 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 serpente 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 cavallo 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 grigio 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 caldo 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 costoso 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 tirare giovane giù serpente cavallo grigio caldo caldo costoso costoso godere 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 odiare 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 vivere omela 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 grido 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 femmina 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 mostrare ciotola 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 solo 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 ciotola giallo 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 godere godere odiare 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 Grido Femmina Femmina Mostrare Mostrare Ciotola Ciotola Solo Solo Giallo Giallo Aula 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Lavoro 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 Verdura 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 Orso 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 Borsa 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 Tesoro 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 Bicicletta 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 parlare zucchero zucchero aula dai un'occhiata lavoro lavoro verdura verdura orso orso borsa borsa tesoro tesoro bicicletta bicicletta parlare parlare zucchero zucchero punto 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 corpo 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 freddo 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 passaggio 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 fiore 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 stomaco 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 male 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 sia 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 aiuto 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 all'uno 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 amico e e i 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 calzini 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 segreto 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 lungo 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 caccia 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 provare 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 famiglia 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 grazie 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 correre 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 cena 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 valle valle calzini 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 segreto segreto lungo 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 Caccia Caccia Provare Provare Famiglia Famiglia Grazie Correre Correre Cena Cena Su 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 Spiacente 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 Pesce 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 Camicia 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 CAMIMINARE CAMIMINA RE CAMIMINARE CAMIMINA RE appena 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 disegnare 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 notare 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 grande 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 su su spiacente spiacente alto alto pesce camicia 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 camminare camminare appena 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 disegnare disegnare notare notare grande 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 manzo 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 chiedere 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 fumo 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 muscolo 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 Giardino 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Marrone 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 Esame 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 Amico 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 Tenere Tenere Manzo Manzo Amico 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 Giardino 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 Dietro a Dietro a Dietro a Diere Marrone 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 Esame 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 Amico Amico Temere Temere Partire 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 Orgoglio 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 Contro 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Forbici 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 Costa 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 Lezione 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 Acquistare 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 Abbaiare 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 Viaggio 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 Orgoglio Contro Contro Tempo meteorologico Tempo meteorologico Forbici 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 Acquistare. Abbaiare. Abbaiare. Viaggio. Viaggio. Maiale. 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 Passo. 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 Conservare. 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 Sporco. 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 Arrendere. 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 Piangere. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. chiamata chiamata saltare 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 immagine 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 maiale maiale passo passo conservare conservare sporco sporco arrendere arrendere piangere piangere stare in piedi stare in piedi chiamata chiamata saltare saltare immagine immagine dente dente dentista friggere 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 amore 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 uovo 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 cane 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 sfinire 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 tartaruga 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 gomma gomma per cancellare il giro il giro il giro il giro il giro il giro dente dente dentista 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 friggere friggere amore amore uovo uovo cane cane finire finire tartaruga tartaruga gomma per cancellare gomma per cancellare il giro il giro in giro in giro in giro cucina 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 preoccupazione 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 speranza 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 enorme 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 ascolta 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 infermiera zio memoria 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 facile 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 in giro in giro cucina preoccupazione preoccupazione speranza speranza enorme enorme ascolta ascolta infermiera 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 memoria zio zio memoria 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 facile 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 avere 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 avanti raccogliere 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 verde difficile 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 acqua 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 roma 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 votazione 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 pagare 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 Indietro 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 Matita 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 Avere Avere Raccogliere Raccogliere Verde Verde Difficile Difficile Acqua Acqua Romanzo Romanzo Votazione Votazione Pagare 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 Indietro Indietro Matita Matita Spalla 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 Paura Paura Madre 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 Latte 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 FABBRICA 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 ASTUCCHO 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 ASTUCCHIO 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 triste destra nero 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 tutti e due tutti e due tutti e due spalla spalla paura madre madre latte latte fabbrica fabbrica astuccio triste triste destra destra nero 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 tutti e due tutti e due tutti e due a buon mercato corto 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 scrivi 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 bene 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 arrabbiato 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 figlio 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 forchetta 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 prendere in prestito prendere in prestito fresco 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 a buon mercato a buon mercato corto corto scrivi scrivi bene bene arrabbiato arrabbiato figlio figlio palestra palestra forchetta forchetta prendere in prestito prendere in prestito fresco fresco capra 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 insegnare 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 spazzola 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 Poliziotto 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 Invitare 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 Dare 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 Ginocchio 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 Conoscere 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 Colore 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 Un E-Sport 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 Capra capra insegnare spazzola poliziotto invitare dare ginocchio conoscere conoscere colore gli sport insegnante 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 gonna gonna coppia foresta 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 leone leone dire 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 farfalla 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 forte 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 bella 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 messaggio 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 Insegnante Insegnante Gonna Gonna Coppia Coppia Foresta Foresta Leone Leone Dire Dire Farfalla Farfalla Forte Forte Bella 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 Messaggio Messaggio Delfino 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 Modificare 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 Terquino Padre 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 Libro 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 Mossa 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 Medico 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 Mettere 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 Delfino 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 Viola Viola Tecquino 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 Mossa Mossa Medico Medico Mettere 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 Spingere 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 Bollire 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 Pollice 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 Stivali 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 Mangiare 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 Abiti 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 Pieno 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 Colla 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 Spingere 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 Righello Righello Bollire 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 Presto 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 Pollice Pollice Help Stivali Stivali Mangiare Mangiare Abiti Abiti Pieno Pieno Colla Colla Collo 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 Nuvoloso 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 Cibo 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Ripposto Riposo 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 INVIARE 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 SOFFIO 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 SOPRA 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 ERÒE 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 BLU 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 COLLO COLLO NUVOLOSO NUVOLOSO CIBO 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 IL PETTO IL PETTO RIPOSO RIPOSO INVIARE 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 SOFFIO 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 SOPRA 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 INFORNARE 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 VENIRE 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 BRACCIO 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 TOP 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 FIGLIA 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 GUARDIA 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 Scarpe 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 Mucca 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 Taglio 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 Infornare Infornare Occhio Venire Venire Braccio Braccio Topo Topo Figlia Figlia Guardia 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 Scarpe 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 Mucca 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 Taglio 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 Risposta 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 Gomito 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 Affamato Affamato Coltello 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 Trova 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 P Iace Piace. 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 Pepe. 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 Marmellata. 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 Elefante. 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 Elefante Crescere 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 Risposta Risposta Gomito Affamato Coltello Trova Trova Piace Piace Pepe Pepe Marmellata Marmellata Elefante Elefante Crescere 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 Volere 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 Ufficiale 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 Vedere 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 Assetato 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 Guidare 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 Aquilone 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 Sandwich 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 Pensare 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 Partensariore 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 Brutto Brutto Volere Volere Ufficiale Ufficiale Vedere Vedere Assetato Assetato Guidare Guidare Aquilone Aquilone Sandwich Sandwich Pensare Pensare Parte Inferiore Parte Inferiore Parte Inferiore Restare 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 Zanziara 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 Berbiere Barbiere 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 volpe volpe piccolo piccolo palcoscenico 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 fortuna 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 chiaro patata pallavolo pallavolo restare restare zanzara zanzara barbiere barbiere volpe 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 piccolo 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 palcoscenico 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 fl��도록上 fl Essa musica per costervamento Patata Lieto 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 Coraggioso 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 Naso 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 Sognare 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 Dolce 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 Vendere Siete Vendere Siete Vedere Siete Vedere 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 Volare Volare Debole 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 Pasto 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 Nipote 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 Lieto Lieto Coraggioso Coraggioso Naso Naso Sognare Sognare Dolce Dolce Vendere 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 Volare Volare Debole Debole Pasto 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 Nipote nipote sedersi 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 molto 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 bagnato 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 gioia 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 vecchio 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 ridere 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 orologio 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 gamba pelle capire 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 sedersi sedersi molto molto bagnato bagnato gioia gioia vecchio vecchio ridere ridere orologio orologio gamba gamba pelle pelle capire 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 capire